ecco prima di girare un film ecco questa è la nostra la nostra stella il gatto che non capisce niente dove è il posto preferito dentro la furatina anche comoda ah i punti ah i punti non mi occupa ah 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 아니야 la stella eh ma i cantori ecco, che bel posticino che ho trovato effetto effetto ecco, ora è paré ora ci mangiamo la parte